Musica Ciao a tutti ragazzi e bentornati su Darkfalle Channel con un nuovo video sul canale Oggi come vedete dietro di me col suo cavallozzo bianco c'è l'hack E ci troviamo sul server Mindplex in descrizione per portarvi un nuovo episodio della serie The Bridge Ovvero i ponti Innanzitutto ragazzi come vedete questo è il mio cavallo prima che scompare L'ho trovato ed è abbastanza figo Il cavallo abbastanza schia elettrico che non vuole mangiare E niente vi invito a lasciare un pollice in su se volete sostenere questa serie E quindi arrivare a 800 like per il prossimo episodio Siamo se non sbaglio entrambi nel team blu Sì per fortuna ce l'abbiamo fatta E ci troviamo sulla mappa island ovvero la mappa innevata Col centro abbastanza piccolino Comunque ragazzuoli come chi stiamo usando sempre gli stessi kit Non dire queste cose perché se no la gente ci crede E niente speriamo di riuscire a fare una partita come quella della scorsa volta Che non vi voglio squallerare perché Per chi non l'avesse vista andatela a vedere perché merita Comunque dato che io ho il piccone figo E' stata figa quell'altra partita Perché l'hack non è morto A meno instant quindi dovete andarla a vedere perché è un evento Non me la ricordo Eh l'hack ovvio Sì L'hack inizia con le tinette Però Ti mando Oscura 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 Nessuno ha visto niente Giusto Apri Fai subito una cosa e posso fare il piccone di ferro Bello l'hack Mettene la tinette Andiamo avanti Non so quanto avete visto perché per il momento non si è assolutamente un tubo Però può essere anche un'arma al nostro vantaggio Dato che Se non vedete voi Non vedono neanche Ecco C'è questo qua è convintissimo Romperla dietro Ecco Sono tutti pronti a stillarcelo Ecco Gli stanno scavando di dietro Lack Già ci è capitato una volta sta cosa Gli stanno scavando dietro Devo brindare tutto Aspetta Zacc zacc Ok Raccogliamo nel frattempo il carbone perché ci serve Ragazzi appena raccogliamo sto diamante Poi ci facciamo la solita casetta con le fornace e tutto E ci organizziamo Però per il momento ci serve il diamante Ah Lack ma quella grotta continua Tipo sì Continua Questo ha capito Ha capito Sì Ma perché se ne fai tanto sto sciogliendo Lascialo capire Tranquillo Lei vada via signor Analyzer 1 2 3 Lack Buttare a tieniti sotto Si lo distrai Che cosa gli hai dato Lo stai corrompendo Dov'è la crafting Non ne hai visto nulla Non ne hai visto nulla Potrei anche rumurarla Altro diamante dell'immagine Quello te lo frega Questo è un barbone Eh lo so che è un barbone Comunque dobbiamo cercare ragazzi Anche di evitare il prossimo Sì perché abbiamo passato Natale Ma anche perché Se loro non giocano con noi No Lack ancora non l'ho preso Se loro non giocano armati almeno con noi La partita la perdiamo Perché dato che sono team da 8 Dobbiamo cercare di giocare in team Comunque Lack erano 2 diamanti Io ho 3 per Ok Allora andiamo il più in basso possibile Togli qua la crafting Eh andiamo a farci la Non posso romperla Perché tu Non manco Non posso romperla Facciamo qua la casetta Lack Non buttarmi la TNT Aspetta Allarghiamola prima Eh si Lack lo so Butta la tua TNT Tanto non mi faccio danno Pappara Dio i piedi Trovo un ferro Ancora qui sopra Ah siamo alla bedrock Cavolo Ma qua già ci ha abitato qualcuno Vabbè facciamola qui la casa Perfetto Qui mettiamo due torce All'ingresso Ci serve una crafting table Io ce la Io la metto Eh qua Perché hai scavato ancora più avanti Vabbè Mettiamo qua Ma questa è casa nostra Ma vada via porco cane Vabbè Ragazzi attiviamo un attimo Lore scanner Ho messo la fornace Non si è messa Eh perché è passato quello davanti forse Una scafoglia Ma prima non me l'ha sillata Ecco il ferro Ecco pensavo fosse solo uno di ferro Che è successo? Che è successo? Ti è in chiuso un match Ti vuole bene quello l'acca Che cittadello? Lo so Ti è in chiuso un match infatti Io provo anche piccoli Comunque l'acca Il diamante me lo tengo un attimo Eh Oppure ci facciamo già le spade No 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 Ok Poi ma tu hai trovato Ho trovato sì Hai analizzato Sì ho quasi finito tutta l'armatura C'è ferro Volevo dire diamante C'è ferro C'ho lei Io i carbone Carbone 4 Però forse serve a me Aspetta andiamo qui Ma Ti fai 24 di 8 16 24 32 di ferro Sì non mi serve più Tieni Ok Allora con questo ferro Ci facciamo il caschetto E poi con l'ultimo Che mi rimane là dentro Mi faccio Le scarpe Penso basti No Me ne manca uno Ragazzi me ne manca uno di ferro Aspetta e te lo butto a terra Aspetta e non c'è bisogno Qua hai trovato un casino di ferro Grazie Lack Non dovevi però Culo Adoro te lo do a te Il pregine te lo do non uno Ma due giacimenti E' utile la TNT solo per fare le grotte Poi Ma si C'ha trovato 4 diamanti Sì sì Lack Tu non hai fatto nulla Ok vabbò Ho 3 di ferro in più Ma 4 noi Che cosa si è fatto Lack Ovviamente ci stanno circondando Devo vero Esatto Vabbè facciamoci le spade di diamante Eh eh basta all'aggio Poi le rinqui qua E poveri attorno Lack tiene la spada di diamantozzo Basta all'aggio Ma quella quando è il monaco Lack ti ho buttato la spada Se la perdi Dove Là Dove Eh l'hai presa Lack Ce l'hai in mano Ma Analyzer secondo me è crashato Oppure aspetta ancora i nostri servici Io pure le lascio io tutti a fare in più Ok mi faccio le scarpette Io dovrei essere full Io sono full Io pure No Analyzer Ma che cosa vuol Ti picchia pure Tieni per Un ferro Però non lo vuole Ma che farlo più vuole Delle cose già craftate Ah pure Perché Fai una spada Ah vabbè Eh vabbè Io la faccio io o la fai tu Ok fatta Io ti imprimo in più Adesso l'analyzer Analyzer Una scemo Ti segue Ti pedina Analyzer La spada Varti a prendere la spada Bravo Eh Luck le dici saliamo Dotto che ci manca un minuto Lui ancora non ha capito Che la tienetina Gli fa danno Vabbè luck saliamo Gli lavorerà lui What the fuck Che sta succedendo là sotto Ah è la skin Nero se ho pensato Stai prendendo danno Luck quanto manca? Due bistec Dalla mezza Dammi la bistec C'è ta merdica Mmm ta merdica Vabbò Comunque Quante si vorrebbe generare da qua? Passa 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 Di spalle Almeno si è messa apposta Di spalle Ma fa uno scatto Esatto L'abbè apposta Quattro Tre Due Uno Go Ponte Porca Paletta Ma è buggato Mi fa cadere in acqua Lo stai facendo Tu lo stai facendo Tu guarda l'acqua È buggato Ok È buggato Sembra che cadi in acqua Però alla fine Ti fai danno Continuiamo così l'infinito A buttarmi in acqua Tranquillo Sera pertanto Ovvi di infinita Oddio Quanto manca al centro? Tantissimo? No Quasi tantissimo No No siamo arrivati Gli ultimi dieci blocchi E gli avversari? Molto in dietro In confronto Lo spero per te Siamo arrivati? Sì Ok Attenta alle mele Che già ce le stanno tirando Ok Arco e frecce Aspetta che li butto giù Questi vassallaggi Tutti in acqua li butto Frecce Davo un arco per l'acqua Non c'è sicuro Eh no Le frecce l'acqua Vero Sono arrivati già L'acqua Via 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 Io ho iniettato uno Quale sono Avete una di frecce? Eh lo so Ma ci fanno il culo Se non indietreggiamo Eh Mi sai che stanno in avanti? E dammi le frecce Perché hai rotto Ogni collegamento? Dammi le frecce Però c'è l'acqua Sono rimasti Con Luca Siamo rimasti in tre Io tu E Analyzer Vieni Analyzer Io penso le cose Analyzer Oddio Avevo beccato la gente Più inutila Inutila Inutile che esista Nel team Lack ci facciamo una torre Non ho un tubo Per un analyzer Facciamoci una torre Lack Stiamo lì a camperare Ragazzi Oggi faremo noi Il silver 1 Diciamo così Food vuole Ah no Non è del nostro Lack veloce Sali Lack sta tagliendo Ogni collegamento Guarda Questa è un monarca Luca sta arrivando Un verde Mazzalo Mazzalo Qua sotto Qua sotto Veloce Ok è caduto in acqua Sta morendo Non ha capito Analyzer Ma lo sai che è così Minecraft Lo sai che si lotta Cioè gli ha lasciato contro L'avversario Non ha capito niente Il nostro Poi lo dobbiamo spaccare Tutti con le viva Eh qua là Che problema Eh minchia bottiglia E anche qua Probabilmente non è rotto I blocchi laterali Ah no Lei ti devi spaccare Andà a mano Ma che monarca Via a mano Ha capito tutto Ah se sono a spaccare Andà a mano Ok Vabbè basta che Contriamo qui le cose Provo a buttare uno De loro in acqua Eh ma quelli là Sono belli fermi Vuole lo spacco Di là o di là Eh di là Dove ci sono i verdi Perché tanto di qua Sto controllando io Ci arriva No peccato Poi via Eh comincia a costruire La torre Fai la scaletta Anche in modo Che posso salirci Quello lo devo buttare giù Ragazzi Mi dispiace L'ho preso I latti No Bec Come è possibile Non è stato rimbalzato Vabbè qua ci sono i gialli Che stanno indietreggiando Ma sono in team Ma quant'ignorante Sta partita I gialli l'hanno fatto passare Non l'hanno colpito Non so se si sia fatto a posto O cosa Un canalizer Ah quella è assente ragazzi È all'antico No Becco è crashato Vabbè non le spreco Le prezioni di quello Però secondo me è crashato Infatti È appena quittato Allora Allora Siamo rimasti Tre blu Due diciamo Uno rosso Cinque verdi E tre gialli Dove sei? Ah lo dietro Ok C'è un modo per salire velocemente Giusto? Sì Ok Ma c'è Ma c'è dei blocchi? Sì Io ho 32 Ragazzi Non so se sentirete i cani E bagliare Però Accontentatevi No ci si ride E poi spacco tutto No l'hanno ancora è presto Ok Allora C'è speciale Un attimo ragazzi Devo cercare di bloccare i verdi Eh Perché cavolo Non riesco a beccarli Va bene Lack Secondo me dovremmo andare all'attacco Analyzer Cerca di beccarli a distanza No Non sei un Jedi Mi dispiace Due gialli ci sono Che vogliono venire da noi Oppure Perché sono bloccate all'altro lato Bella attenzione Lack Ci voleva Quello che voglio fare io ragazzi È cercare di pusharli Verso gli avversari No Ma l'ha capito che si prende danno in acqua Ok E folle guarda Siamo belli distanti Bello vi piace che vola Tu ti allontani Io spacco proprio anche l'isola No lack Cioè che inoltre tra un po' Dovremmo attaccare Da questo fonte Ma sono tre i verdi Folle Eh lo so Cinque sono lack Non sono tre Ti lievi Ti butto in acqua io No non lo rompere Tanto non vengono Se arrivano gli tiro le frecce E poi in caso Tiro la tenetti Va bene Così siamo a posto Ok Direi che siamo abbastanza arginati Allora lack Io non push Tranquillo Sto cercando solo di Esatto Quello la è morto Adesso voglio provare a buttare i gialli in acqua Allora se i gialli riescono a uccidere Che colpo io ho dato ragazzi No no aspetta folle Se i gialli riescono a ucciderne uno Eh infatti qua sto cercando di aiutarli I verdi rimano da noi No stanno notando contro i gialli Ok uno l'ho buttato in acqua Allora se i gialli uccidano quel verde I verdi rimangono in tre E i gialli in due No folle fermo vieni E sono qui Voglio cercare di bloccarli in qualche modo Ho un'idea Ok stanno scappando praticamente Ma chiamogli i ponti Così posso non stare soltanto in quelli No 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 Mi devi tirare a tenerti addosso Poi le devono stare loro Ok il verde è stato bloccato Io praticamente sto facendo semi team con i gialli Non lo capisco Ma la capisci che quello è il nemico? Non l'ho capito Lack di qua di qua Blocca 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 Veloce Amazziamo sia il giallo che il verde Quello in acqua l'ho buttata Non farlo No cavolo Sta scappando No no ci muore Ha laggato Ok è morto Dietro l'hack Mi vieni Ok sniperino Devo uccidere Questo fa tutto da una lights Questo c'è oggetto da una lights No ci servono noi l'hack Non tutti Vuole guardare No Torna su l'hack Si vuole un HP quello Eh lo so Lascialo scappare un attimo No fallo un Vado al centro e lo blocco No Hai rotto qua tu il ponte Prova a bloccarlo dall'altro lato Dimmi che gira al centro Folle Folle veloce Ah ah Anche se ne rimassino due Contro tre verdi Che non so dove siano Vostra jitter cliccata Tre colpi Ho dato folle Sta a mangiare Dietro folle dietro Quanti? Ok l'hai stato Via dietro Ok è morto Vieni gli oggetti Analizzare è morto l'hack È morto Vieni Aspetta No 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 Luca sono lowissimo Perché sono uno scemo Non so che sono lowissimo Sono uno scemo bro Grazie Dove sei? Ah stai volendo Stai usando la torre di quello Ok Aspetta che rompa il collegamento qua Faccio fast build Veloce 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 Tanta non vengono l'hack Sì I folli vengono Vengono Vabbè tieni metti Vabbè tieni metti Vabbè tieni metti Costruiamo Perché? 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 Stanno arrivando l'hack Vabbè costruisci Quanti stack WTF Vabbè fai una bella casetta No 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 l'hack stanno arrivando Hai la TNT Buttalo nelle ponte E sono mortissimi Uh è caduto in acqua Cerco di No lo volevo ributtare in acqua L'ho uccito L'ho uccito Tranquillo L'ho buttato in acqua L'ho ributtato in acqua E' mortissimo Quello è mortissimo Cazzi quello è mortissimo L'ho ammazzato Ragazzi L'ho ammazzato Veloce scendi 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 L'ho stradato L'ho stradato Vabbè non può scappare Tranquillo Sì che può scappare Ho finito in acqua No ti sei messo davanti Bella No è rimasto uno Pensavo fosse finita Ho finito le frecce Cavolo ragazzi Non ci voleva Fu fu Ok l'hack l'ultimo è là Guardalo Aspetta Ricordiamoci Io sono full Va bene Mentre ci avviciniamo tanto No no Folle ho due cuori Ah Vabbè lo sto attirando qui Salve Troppo Oh anche le palle di nero Mi l'ho dimenticato Tu stai qua Tu stai qua Io ti chiudo tutti i collegamenti Del centro Ah team Facciamo team Ok Mettiamoci contro l'hack Ciao Signor mascerino In acqua No Ma è morto Ma guardalo Oddio Folle di neve No L'altro lato è chiuso No Vabbè ragazzi Non penso che questa qua Abbia tante speranze Circo No Dall'altro lato Non col cavolo Che ti faccio scappare Dove è andato Morto Morto è morto Polly vieni Back Ma non muore Gli mancava una squadra Infatti Comunque l'abbiamo arati Quanti che ho fatto Bella partita Adesso vediamo Perché qua a sinistra Dovrebbe comparire Guarda la mappa In effetti l'hack Di sotto tutta la mappa Comunque io ho fatto 5 kill Tu quante ne hai fatte? E due assist Io ho fatto 3 kill E 3 assist Bisogna contare anche Che la TNT ci ha salvato il culo E di niente ragazzoli Mi invito a lasciare Tanti like e commentozi E ci pecchiamo Alle No Domani contro i miei video Ciao Ciao Ciao